Siamo qui con Zanier Luca, attaccante del Maiano, al termine di una partita comunque ben giocata da voi e dove forse il risultato non vi ha dato tutto quello che meritavate. Com'è andata oggi? È andata come sta andando purtroppo nell'ultimo periodo, dove per fortuna abbiamo iniziato a trovare un gioco, i risultati un po' meno. Siamo fiduciosi che tutti i nuovi giovani ci stanno dando comunque una mano e penso che continuando a lavorare sicuramente i risultati verranno, insomma. Divisione Oro comunque, che è una divisione molto competitiva, dove comunque anche la classifica è molto equilibrata, basta anche a volte una vittoria per cambiare tutto. Quale può essere la chiave per trovare una salvezza in questo momento della stagione complicato? Sarebbe bello recuperare tutti quelli che al momento non possono giocare, quindi riavere l'organico pieno sicuramente ci darà una mano. Non so se sarà prima di Natale o col recupero, magari dopo la Coppa. Grazie mille. Figurati. Siamo qui con Simone Pian, allenatore del San Gottardo, al termine di una vittoria arrivata grazie forse anche al vostro cinismo. Avete sofferto tanto ma siete stati bravi e cinici appunto a trovare questi 2 punti. Com'è andata oggi? Sì, buonasera innanzitutto. Hai detto bene, oggi siamo stati bravi ma anche molto fortunati. Era una giornata in cui c'erano delle assenze pesanti e nonostante tutto siamo riusciti a fare una partita gagliarda e gli episodi sono stati a noi favorevoli, ecco. La coesione forse è la cosa più importante ed è ciò che ha differenziato voi dal Maiano nella partita di oggi. Quanto è importante il gruppo, l'essere uniti per voi? Sicuramente, questo è un gruppo molto affiatato, noi siamo insieme da tantissimi anni e chiunque entra veramente dà l'anima per questi colori, quindi assolutamente la nostra forza è il gruppo, in assoluto. Gruppo che dovrà essere la chiave anche per trovare la salvezza. In questo momento comunque questi 2 punti vi danno una grande mano, ma siete ancora ancorati alle zone basse. Assolutamente. Ma allora sapevamo che quest'anno sarebbe stata ancora più dura dell'anno scorso. L'anno scorso ci siamo salvati all'ultima di campionato con lo spareggio qua contro i Warriors e sappiamo benissimo che il campionato è molto difficile, ci sono squadre con un livello molto alto. Siamo lì, cercheremo un punto alla volta, insomma, di portarla fuori anche quest'anno, ecco. Perfetto, grazie.